Adesso c'è un bambino? Mi facciamo fare il bambino con te, balla un po' con te Padre si, ma ti dica la vestina? Ah, lui no, però che tu lo sa lo fai, guarda com'è bello Si, che tu lo sa lo fai, ma io mi sono messo la vestina perché sono una bambina Si amore, lui è un maschietto E' un pizzato, bada con Leo Ma io mi dico, mi dico, mi dico, mi dico, mi dico, mi salta Ah, mi fa bene Chi è quell'è lì? Chi è quella lì? Chi è? E' la tua cuginetta? Come bella Anche la corona perché c'è una corona che sta da via Se non stai bene senza colonna, con la vestima ci vuole anche la colonna. Hai ragione. Ah, nella mia camera. Adesso ci vado.